Quando amiamo siamo ciechi. E il sonetto 148 tratta proprio dell'elemento della vista e di come la vista, in una condizione di innamoramento, perda il suo ruolo di lettura oggettiva della realtà per diventare anzi un filtro attraverso cui leggiamo questa realtà e ci allontaniamo da essa. Quando siamo innamorati ci allontaniamo dalla verità e il dato perde oggettività. Da oggettivo diventa soggettivo, ma al tempo stesso c'è anche la consapevolezza di come l'amore ci renda incapaci di valutare secondo giudizio, anche per un meccanismo di autodifesa, perché non vogliamo vedere i difetti della persona amata, altrimenti entreremo in crisi. E poi, quante volte ci siamo detti, ma come faceva, col senno di poi, ma come faceva a piacermi quello là? Beh, perché quando siamo innamorati non capiamo più niente, perdiamo il senso della ragione. E insomma, in questo sonetto Shakespeare apre e chiude con un'accusa a questo amore definito astuto, che non ci fa vedere le cose come stanno. Occhio d'amore, a sguardo surrettizio, perdi contezza di quel che cattura, o nel vedere fuggi dal giudizio, miscredente sensorio che censura. Se a buon diritto l'occhio sdilinquisco, a che pro questionare sul mio credo? Ma se travedo amore, ben capisco che non è veritiero quel che vedo. Non sa vedere rettamente amore, che in piangere e scrutare si sfinisce. Traligna al vero, sì. Quale stupore, se anche il sole per nubi intorbidisce. Amore astuto, in pianto mi fai guercio, perché non veda quanto giochi lercio.